E lui è una persona che non si fa mettere i piedi in testa da nessuno perché sa difendersi e se vuoi ti faccio vedere come, e ha preso dal mobile del soggiorno alle spalle del tavolo, avvolto in un asciugamano, 2 pistole di color nero, ricordo questo, e hai quella scatola di caricatori. Boh, mi ha messo un po' in panico, ma insomma dopo li ha messi subito via. Queste le parole di un triestino che ha conosciuto fra fine aprile e inizio maggio Alejandro Augusto Stefan Meran, il killer dei 2 poliziotti della questura di Trieste. Il dominicano aveva 2 pistole in casa, stando alle parole del triestino intervistato che lo ha conosciuto di persona per avergli venduto un telefono cellulare usato. Ma non è l'unica rivelazione shock di questa intervista. Mi ha detto se mi interessava ragazzine, perché avevano un giro di prostituzione, ragazzine giovani, mi procuravano una ragazzina, 2 ragazzine, mi sono rifiutato e allorché ho capito un momentino l'andazzo, sono andato un attimo in bagno, solo per sciacquarmi le mani, e comunque sulla lavatrice ho visto che c'era appoggiato un cucchiaio e una siringa di insulina. Da queste parole emergerebbe un quadro molto più completo sulla vita del killer dei 2 agenti: le armi, la prostituzione collegata a ragazze giovanissime ed elementi che potrebbero ricollegarlo al suo passato nel paese d'origine, con i 3 fascicoli a suo carico per fatti collegati alla droga. Poi le sensazioni della persona intervistata che, pur sottolineando più volte l'atteggiamento da duro di Alejandro Meran e la sua necessità di radicarsi sul territorio con nuovi contatti a Trieste, non avrebbe mai palesato atteggiamenti riconducibili a un potenziale disagio psichico. Mi ha detto che comunque cercava, diciamo, più amicizie, conoscenze, visto che era arrivato da pochi giorni a Trieste, che la casa ce l'aveva da pochi giorni. Una persona normalissima, assolutamente non malata, non pazza, perché abbiamo fatto anche dei discorsi che gli faceva una persona normale, non una persona esaltata, non una persona con problemi psichici o di testa. Mi sono detto dove sono caduto, che casa sono venuto, però ho pensato appunto mai più un assassino, ma non so, un papone, quelli insomma che hanno questi giri qua.